Sono Giuseppe Spoto con la migliore foto a colori e Fabio Florio con lo scatto in bianco e nero dedicato alla memoria del giornalista recentemente scomparso Ubaldo Riccobono, i vincitori dell'edizione 2012 del premio Fotografa San Calogero. La prima senza titolo, come recita il testo dell'assegnazione, ma ricca di contenuti nella sostanza. Una foto che mette a fuoco alcuni degli aspetti più emblematici e significativi legati al culto del Santo Nero: il pane, i portatori, i baci al simulacro, le mani alzate dai fedeli. Protagonisti dell'immagine sono i portatori, immortalati qui anche in veste di devoti che abbracciano il loro santo e chiedono la sua grazia e benedizione, ma ancor di più le loro mani nell'atto di cogliere il pane, il tutto in un sapiente gioco di luci. Protagonista della foto in bianco e nero è invece il suonatore di campana, devoto e zelante, che annuncia l'arrivo del santo. Una foto senza tempo, capace di conservare la memoria storica e popolare del culto, il tutto fissato in modo armonico tra la nitidezza dell'immagine in primo piano, gli elementi che gli fanno da sfondo come le case del centro storico che rappresentano la storicità del culto, e infine il centro con i devoti e i portatori, colti in un momento di pausa dovuto all'attesa dell'arrivo del santo, come voler significare un dialogo continuo tra il divino e l'umano. Una serata intensa, insomma, quella della premiazione svoltasi ieri sera all'Hotel Baia di Ulisse, integralmente ripresa dalla nostra emittente televisiva e condotta dal giornalista Salvatore Indelicato. La manifestazione, curata da Francesco Novara e Giada Attanasio, ha avuto il patrocinio del Lions Club Agrigento Host, della DIN24, Associazione Culturale e Fotografica Valle dei Templi, ha conosciuto momenti di spettacolo con il maestro pianista Salvatore Galante e l'attore Giovanni Moscato. A parlare del premio ideato da AgrigentoOggi.it, diretto da Domenico Vecchio e condiviso dal Consorzio Turistico Valle dei Templi, presieduto da Paolo Pullara, anche il giornalista Salvatore Pezzino e l'attore Nino Bellomo.